la curva dei tuoi occhi intorno al cuore ruota un moto di danza e di dolcezza aureola di tempo arca notturna e sicura e se non so più quello che ho vissuto è perché non sempre i tuoi occhi mi hanno visto foglie di luce e spuma di rugiada canne del vento risa profumate ali che coprono il mondo di luce navi cariche di cielo e di mare caccia di suoni e fonti di colori profumi schiusi da una cova di aurore sempre posata sulla paglia degli astri come il giorno vive di innocenza così il mondo vive dei tuoi occhi puri e tutto il mio sangue va in quegli sguardi